Amici, ci troviamo a Pollone per la 2 giorni di Pollone dal cielo, bolle di sapone, aquiloni, aerei, droni, mongolfiere, elicottero. Andiamo alla scoperta di tutto quello che vola nel cielo sopra la Burcina. La passione per le bolle è nata dopo aver rincontrato una cara persona dopo tanti anni che abita a Livorno, che è il mio maestro di bolle, Renzo Lovisolo, e dopo qualche anno ci siamo rivisti, ho visto uno spettacolo magnifico di bolle di sapone e ho pensato perché no. E allora ho iniziato per gioco e pian pianino invece è diventata la cosa che faccio per lavoro. E crediamo nelle bolle perché le bolle sono qualcosa di semplice che in realtà piacciono a tutti, grandi, piccini, gratificano in fretta, ma sono anche aperte per fantasia, per esplorare, per sperimentare, quindi ci piace molto interagire con gli altri attraverso le bolle.
Amici, ci troviamo a Biella in centro con Andrea Vitali, ospite in libreria, che presenta il suo nuovo libro. Innanzitutto ci ha incuriosito il titolo, La ruga del cretino. Come mai questo titolo e da cosa nasce? Il titolo è merito di Cesare Lombroso, perché nasce proprio da un articolo che lui scrisse nella seconda metà dell'Ottocento, intitolato compiutamente La ruga del cretino e le anomalie del cuoio capelluto, ed era un articolo in cui lui aveva raccolto una lunga serie di osservazioni su certe malattie della tiroide, osservate sul campo da lui, perché era anche medico naturalmente, e dopo aver riscontrato che certe rughe che comparivano in viso soprattutto e certe anomalie, certe chiazze allopeciche del cuoio capelluto erano caratteristiche di alcune patologie della tiroide, e qui il termine di cretino è appunto utilizzato in senso scientifico, non nel senso corrente e spregiativo, nel senso proprio di quella che una volta era definita il cretinismo endemico, che era una patologia legata alla tiroide abbastanza diffusa soprattutto in alcuni angoli dell'Alta Italia. Lombroso, che è come dire la scienza della psicanalisi che nasce, che è un po' anche al centro di questo libro. Sì, è al centro, diciamo che è uno dei personaggi più importanti, pur non essendo il personaggio portante di questa storia. È al centro perché insieme con lui viene il suo periodo, la sua cornice storica. Era un personaggio, è stato un personaggio molto ricco, e me ne sono accorto via via scrivendo questa storia e quindi conoscendo la sua opera e le sue opere, e a un certo punto, stimolato da un consiglio di Massimo Picozzi, mi sono trovato non nella necessità ma con la curiosità di prenderlo e calarlo all'interno del mio terreno di coltura, che è quello del lago. Massimo Picozzi, che è coautore del libro. Sì, con la collaborazione con Massimo Picozzi abbiamo collaborato in maniera molto stretta e molto precisa. Ci siamo divisi i compiti da bravi amici, siamo anche coetanei, coevi, siamo anche colleghi, siamo due medici eccetera, quindi non abbiamo avuto difficoltà a metterci d'accordo. Lui si è occupato della ricerca documentaria ed è stato un lavoro grazie al quale mi ha riempito lo studio con materiale per una decina di libri, non per uno solo. Io mi sono tenuto la scrittura, devo dire, perché da subito gli ho confessato che non riesco a concepire la scrittura a quattro mani, non riesco a capire come si possa scrivere a quattro mani, per cui ciascuno di noi ha fatto il suo lavoro, quello che dovrebbe riuscirgli meglio, insomma. Andrea Vitali e il Lago di Como è un binomio per chi legge ormai inscindibile, o mai si scinderà? Potrebbe scindersi, e questa scissione andrà intesa come, diciamo, un rivolo, un effetto collaterale, ecco, del mio essere lì. La strada maestra è sempre quella, la strada maestra è sempre il lago, il suo ambiente, il suo microcosmo, le sue storie, le storie che tra l'altro continuano a uscire, perché se una volta io covavo la preoccupazione che da quel posto lì non uscisse più niente da raccontare, adesso covo la preoccupazione di non avere più il tempo sufficiente per raccontare tutte le storie che ho ancora nel cassetto e che vado raccogliendo pian piano. Allora le lasciamo tutto questo tempo anche per i suoi fans e per la presentazione in libreria, che noi seguiamo molto volentieri. Grazie, mi auguro che lei abbia ragione circa il tempo. Buon lavoro, grazie. Altrettanto. Al Giardino Botanico Oasi VF di Europa a Biella, domenica 14 giugno c'è Pollicini Verdi, appuntamento con il laboratorio dedicato ai più piccoli, tenuto da personale specializzato nel corner coccinelle dedicato a queste attività.